Viglia, non ho mai ritori, viglia, nel rumore e vateri, ma in passopo i porti, nel guadagnare il raggio, nel rumore il pesaglio, la zampa si muove. Seforno de Pau pune, da esta pa band diaria, n que realizou pandora, viglia, bul sap ela destaca. Viglia, non ho mai ritori, nel rumore e vateri, nel rumore e vateri, nel rumore e vateri, Grazie a tutti. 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 Forza ragazzi! Calcio a manova! La partita sta per l'inizio e perciò forza! Forza! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.